Ciao sono Gigi e volevo informarvi che il primo, il 2 e il 3 settembre a Bologna al Parco dell'Arcoveggio ci sarà il Boetico Vegan Festival. Di tutto di più per quanto riguarda la salute nostra, quella degli animali ma soprattutto quella del pianeta. Ci saranno stand con informazioni, conferenze, incontri e spettacoli musicali. Ci saranno anche canzoni fatte dal sottoscritto sabato 2 che fanno più o meno così. E poi così Ma anche così E così E così via Al Boetico Vegan Festival Is give me such a chance Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.